contagiamoci di poesia maria teresa tedde poesia inedita sfida non c'era la luna scuro il cielo ma che stringo a fare le mie tasche vuote piangono assenze non ho visto la rivolta della vita l'ho sentita come il rullo dei tamburi e quale calunnia salta di foglia in foglia un tappeto di foglie secche storcono nervature senza linfa gravida la cavalla ingoierà con ingordigia lei donna orgrigia guarda la punta delle scarpe fisse in un punto circoscritto e con il dito disegna l'orizzonte sulla fronte il sogno sfida il cielo grazie maria teresa tedde buona vita a tutti